Ciao e bentornati nuovamente al mio canale. Se sei nuovo, benvenuto, e allora iscriviti al canale, clicca sulla campanella per rimanere sempre aggiornato su nuovi video che verranno caricati nel canale, e aggiungi anche un hype perché aiuterà il canale a crescere. Mi raccomando, è molto importante, tra l'altro anche gratis, e lasciami un commentino qua sotto, anche semplicemente un bel cuoricino per farmi sapere che sei passato o sei passata. Andiamo a creare insieme un altro progetto natalizio, ma che secondo me potrebbe essere utilizzato anche in altri momenti dell'anno, perché realizzeremo insieme queste bellissime palline shabby chic natalizie, veramente troppo carine. Ne ho fatto 3 diverse, però il procedimento per realizzarlo è poi alla fine lo stesso, quindi te le faccio vedere da vicino. Questo la devo terminare perché questa parte non mi piace, non so se eliminarla oppure metterci un fiocchetto. Poi ho realizzato questa, che comunque è stata realizzata con un centrino all'uncinetto che avevo pronto, e ho applicato rosa e fiocchi. In questo tutorial ti faccio vedere proprio questa realizzata, che è uguale poi alla fine alle altre, un pochettino più, diciamo, complicata. Oddio, complicata è una parola grande, nel senso che a differenza dell'altra, che ho praticamente preso il tessuto e l'ho agglomerato nella parte superiore della pallina, questo invece che vediamo insieme ho utilizzato la colla a caldo, per cui ho applicato questo pizzo macramè. Quindi poi alla fine il pizzo macramè è un pizzo che si può ritagliare e quindi puoi gestirti le parti del ricamo dove vuoi, farla piena, farla meno pieno, e poi ho realizzato il fiore a mano, il fiorellino. Io ho fatto un tutorial tanti anni fa, dove ti faccio vedere come realizzare queste rose. Ti lascio giù il link del video. Le roselline fatte in vari tessuti, lo puoi fare sia in raso che in tulle, in qualsiasi tessuto, ecco, grosgrain per esempio, ed è veramente molto molto carina, perché non è adatta solo al Natale ma è adatta anche a altri momenti dell'anno, perché tu la puoi profumare e le puoi mettere come appendi armadio, oppure per, non lo so, per decorare la casa in generale, per un mobile. Secondo me è veramente molto molto carina, soprattutto per gli amanti dello shabby chic come me, che io adoro proprio lo shabby chic. Ma non dilunghiamoci ulteriormente in chiacchiere e iniziamo subito. Allora, per fare la pallina io ho utilizzato questo tessuto elasticizzato, ho tagliato un tondo. Chiaramente il cerchio dipende dalla grandezza della pallina. La mia pallina è così piccola, quindi devi tener conto che deve essere molto più grande il cerchio rispetto alla pallina. Fai un po' di prove. Poi ti servirà uno spago. Io prendo questo spago qua e creo un cappio. Questo dipende da dove lo devi appendere, se è una porta, se insomma, vedi tu. Poi faccio un buco nella pallina, così, e metto un goccio di colla, inserisci all'interno la parte del cappio e l'abbiamo attaccato bene. Prendiamo un filo e un ago, facciamo come abbiamo fatto per i bonbon, c'è una filza piccolina in tutta la circonferenza. Una volta che l'ho fatto tutto, metto all'interno la pallina facendo uscire il cappio da questa parte. Quindi metto la pallina all'interno e poi tiro il filo piano piano. Ecco, l'abbiamo ben bene chiuso. Poi, siccome rimane largo e deve essere strettissimo, intanto abbiamo fatto il primo passo, devi tirare tantissimo. Puoi fare 2 cose: continui a utilizzare col filo, quindi vai qua, circondi, diciamo, la parte in questo modo, tirando qua. Deve essere super tirato. Poi ogni tanto fai un nodo, tira bene, e qua, come vedi, fuoriesce il cappio. Io il filo, e qua possiamo decorarlo. Abbiamo fatto la base, anche se ci sono queste parti che tirano, non ci dovrebbero essere, dovrebbe essere tutto completamente teso. Diciamo, anche io sono per me le mie prime palline di Natale. Tagliamo la parte in più,
Io ho questo pizzo macramè, diciamo vecchissimo. A quel punto, vedi che a me non mi interessa che sia un pochettino tirato perché io poi ci inserisco il pizzo macramè. Una striscia, questo vedi un po' tu, di tulle, fatto dei punti filza in modo tale da creare questa ricciatura perché voglio inserirla in questa parte qua, vedi? La arriccio bene bene e la collego all'altra parte, così viene tutta una parte bella bella arricciata. Ovviamente devo far uscire fuori questa parte qua, deve essere bella bella arricciata. Consiglio, utilizza un portauovo oppure un bicchiere, dipende dalla pallina. In questo caso la pallina è molto piccola, quindi come vedi qua rimane tutto bello arricciatino, molto carino, e l'ho bloccato con il filo, ecco, diciamo, in modo tale, ovviamente puoi fare quello che vuoi, puoi utilizzarlo di un colore diverso. Io voglio fare stile shabby chic, facciamolo così, quindi bello arricciato, arricciatino così. E poi ci dobbiamo attaccare, come vedi che bello, una volta che noi attacchiamo con la colla, in questo caso ti consiglio con la colla, il ricamo alla pallina, questi due andranno a coincidere in questo modo. Con la colla a caldo, piano piano, inizio da questa parte qui, piano piano attacco tutto, in modo che assuma la forma della pallina. Guarda che meraviglia, è già una meraviglia. Piano piano facciamo questi passaggi qua, un po' di colla e lo attacchiamo, cioè deve proprio stare ben bene attaccato. Sempre con la colla a caldo ho coperto con pizzo tutti i buchi che sono rimasti, quindi come vedi la pallina è tutta completamente di pizzo, perfetta, attaccata piano piano, veramente ti viene veramente bellissima. Adesso la puoi lasciare così, possiamo mettere dei fiocchetti, delle altre decorazioni. Prendiamo del tulle, lo pieghiamo così, ci mettiamo un po' di colla qua e lo attacchiamo così, in questo modo. Anche un altro fiocco più piccolo grazie alla colla, e poi come parte finale possiamo mettere un fiore. Allora, il fiorellino l'ho fatto a mano, ho fatto dei video dove ti ho fatto vedere come realizzare queste roselline a mano e la attacco proprio qua, calco bene con la mano in modo tale da farla. Ovviamente poi sceglie di mettere raso, io ho voluto mettere il tulle perché non copra completamente il pizzo. Puoi mettere anche dei nastrini, passamanerie, di passamaneria, poi veramente bizzarrirti. Sono delle palline shabby chic. Eccola qua, guarda che carina. È veramente molto molto bella. Si può anche profumare. Abbiamo terminato questo bellissimo progetto. Fammi sapere qual è la pallina che ti è piaciuta di più, anche se poi alla fine sono più o meno tutte uguali, fatte con il pizzo, sia il pizzo attaccato con il caccola a caldo oppure un centrino che porti su, che leghi, cioè semplicemente è veramente molto molto semplice. Fammi sapere nei commenti se vuoi altri tutorial di altre palline, perché ne ho comprato 10 e le altre sinceramente non so come farle, non so come realizzarle. Qualche idea in effetti ce l'ho, però fammi sapere se sei interessato o interessata, in modo tale che poi ti realizzerò comunque il tutorial. Ho tante idee in mente, tanti tutorial, quindi mi raccomando iscriviti al canale, veramente clicca sulla campanella e clicca su tutte in modo tale da ricevere veramente tutte le notifiche dei nuovi video che verranno caricati nel canale. Clicca hype, ti prego, aiuti il mio canale a crescere, che è ancora un canale piccolino, e io a questo punto mi chiedo perché, ma perché tanti altri canali hanno tantissimi più iscritti di me e io no? Ma insomma, facciamoci valere noi che seguiamo il canale da tanti anni, e per farlo crescere condividilo anche con i tuoi amici, le tue amiche, anche questo può aiutare il canale a crescere. Io ti mando un grandissimissimo bacio e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!